Il canale. L'uomo guardava la propria vita andarsene. A pochi metri da lui l'auto era ancora in fiamme. Per terra era rosso e bianco, sangue e neve, mestruo e sperma, e più lontano l'indaco delle montagne cerchiato da un anello di luce. L'uomo pensava. Accendono troppo presto. Non fa ancora buio. Stelle. Non ne conosco il nome. Non l'ho mai conosciuto. Nausea, vertigini. L'uomo si riaddormenta e rifà quel sogno. Un incubo. Uguale. Sempre uguale. Cammina per le strade della sua città natale e cerca di raggiungere il figlio. Il figlio che lo aspetta in una casa della città. In quella stessa casa dove un tempo lui aspettava suo padre. Ma è smarrito. Non riconosce più i luoghi. Non riesce a ritrovare la propria strada. La propria casa. Hanno cambiato tutto. Tutto. arriva sulla piazza principale. Intorno a lui le case scintillano. Sì. Sono di un metallo giallo e vetro. E si slanciano verso le nuvole. Che cosa hanno fatto? È mostruoso. Poi capisce? Hanno trovato l'oro. L'oro di cui parlavano i vecchi. L'oro delle rocce, delle leggende. L'hanno trovato e hanno costruito una città d'oro. Una città unica. Una città da incubo. Lascia la piazza e si ritrova in una strada vecchia e larga, costeggiata di case di legno. Di granai faticenti. Il suolo è polveroso. È piacevole camminare a piedi nudi in quella polvere. Ecco la mia strada. L'ho ritrovata. Non sono più sbarrito. Qui non è cambiato nulla. Eppure respira una tensione strana. L'uomo si volta e all'altro capo della strada vede il puma. Un magnifico animale, pesce dorato, il cui pelo serico brilla sotto un sole cocente. Tutto brucia. Le case e i granai si infiammano. Ma l'uomo deve continuare a camminare tra queste pareti di fuoco. Poiché anche il puma si mette in marcia e lo segue a distanza con una lentezza maestosa. Dove posso rifugiarmi? Non c'è via di scampo. Le fiamme o le fauci? In fondo alla strada, forse. Questa strada dovrà pur finire da qualche parte. L'infinito non esiste. Tutte le strade finiscono. Sbuccano su una piazza, su un'altra strada. Aiuto! Ha gridato. Il puma è vicino, appena dietro di lui. L'uomo non ha più il coraggio di voltarsi. Non può più proseguire. I suoi piedi si radicano al suolo. Aspetta con incredibile terrore che l'animale lo assalga e lo strazzi dalle spalle alle cosce e gli squarzi la testa. Il puma lo supera e continua per la sua strada. È impassibile. Poi si accuccia ai piedi di un bambino che prima non c'era, che appena comparso accarezza la testa del puma. Il bambino guarda l'uomo paralizzato dalla paura. Non è cattivo. È mio? Non deve avere paura. Non mangia carne. Mangia soltanto anime. Non ci sono più fiamme. Le bracci sono spente. Nella strada nient'altro che cenere soffice e fredda. Un sorriso illumina i tratti dell'uomo. Sei forse mio figlio? Mi stavi aspettando. Non aspettavo nessuno. Ma in effetti sei mio padre. Seguimi. Il bambino lo conduce ai margini della città, dove scorrere un fiume dai riflessi dorati, illuminato da potenti riflettori. Figure distese sulla schiena si lasciano trasportare dalla corrente. Gli occhi rivolti al cielo stellato. L'uomo sogghigna. Creatura di sogno? Vecchi, questo sì. Riconosco mio padre e mia madre nell'acqua del fiume dell'eterna giovinezza. Il puma dorato, pietrificato, si allunga sulla facciata di un enorme edificio. No, dice. È troppo stupido. Non ridere. Questo non è il fiume dell'eterna giovinezza. Sono le canalizzazioni della città che portano via i rifiuti, i morti e tutto quello di cui vorremmo sbarazzarci. Come la cattiva coscienza, gli errori, gli abbandoni, i tradimenti, i crimini, gli omicidi. Ci sono stati degli omicidi? Sì. Tutto spazzato via dall'acqua limpida della redenzione. Ma i morti ritornano. Il mare non li vuole. Li rispedisce su un altro canale che li riporta qui. Dopodiché girano intorno alla città come le anime del passato. Eppure sembrano felizi. Hanno il volto contratto in un'eterna espressione di gentilezza. Ma chi può sapere che cosa provano? Tu, probabilmente. Io vedo solo l'esterno. Constato. Che cosa constati? Che qualsiasi esterno circondato da un altro esterno diventa interno, così che un interno che accolga un interno si tramuta indiscutibilmente in esterno. Non capisco. Non ha importanza. Morirai. Cadrai nel canale e girerai intorno alla città. No. Io, se muoio, volo verso le stelle. Anche gli uccelli cadono quando muoiono e del resto tu non hai neanche le ali. Mio figlio è qui, alle tue spalle. Ti aiuterà lui. Il bambino alza la sua mano esile a toccare la schiena dell'uomo e l'uomo cade senza un grido. Si lascia trasportare dall'acqua del canale. Gli occhi fissi alle stelle che non vede più. Il bambino si allontana scrollando le spalle. Il puma sospira. È così. Di generazione in generazione. China la grossa testa sulle zampe anteriori e l'intero edificio crolla.